Si attaccava così, sentimi bene. Oddio, forse è nata. Bimba, che succede? Alessia, che hai? Che ti senti male? Oddio, oddio, oddio. Madonna mia, che te senti? Mi sento un'opera. Ma dimmi tu, se questa le due di notte si deve mettere a cantare. Qua insomma. A tempo, babbo, non ho finito. Forse è nata, come belva. Forse è nata, come belva forse è nata. Ho finito, babbo. Alessia, che fai? Beh, sta parteato. Lui canta e io batto le mani. Hai capito? Ecco, ha finito. Meno male, mettete sotto, va, dormimo. È una parola adesso a dormire. Perché? È una parola. Ormai ho tutte le budella sotto sopra. Perché? Come faccio? Che giro l'interruttore? Certo. Ma che vuoi dormire qua a luce accesa? Babbo, vogliamo dormire? Oddio, oddio.